E' un delinquente. Sei soltanto un faraboto. Un mascazzo, un delinquente. Dov'è Roberta? Tadammo. Non possiamo più essere amici. Marcella. In questo momento mi sento già... solo. Abbiamo visto che è successo tanto amici. Basta. Quindi adesso la domanda è un'altra. Ti piace Marcella? Roberta, imbocca la pompa. Non ne posso più di riparli. Io voglio baciarti ancora. Voglio baciarti ogni giorno. Voglio baciarti mille volte al giorno. Non ne hai la Roberta di sé. Quella che ho conosciuto mi si fa. Com'era, sentiamo? Ah, molti pieni, sai. Era invece mia. Scusa, mi ha portato a cura. Però io ci tenevo. Perché te l'ho regalato io? Io credo nella perseveranza, non nella parte. Ci sono un pezzo qui nella testa, ogni istante, ogni singola emozione. Senza di te non ce l'avrei mai fatta. E poi ho tutta una carità in mezzo. Non c'erano i occhi aperti. Diciamo che i miei sono rimasti svegli grazie a questo bel spettacolo. Grazie.